Ciao a tutti amici, oggi torno con un video che però non è escursionistico, bensì sono praticamente davanti casa e per la rubrica Plastic Free oggi ho preso sul mio mollettone che era da un po' troppo tempo che era lì inutilizzato, perché ieri passando in auto qui sullo stradone che collega Zuliano a Fara ho visto che hanno tagliato l'erba, però c'è tutto un casino di plastica, immondizia indifferenziata, insomma. Quindi sono venuto qui per dare una ripulita e lasciare insomma un po' un'eredità decisamente migliore di adesso. Mettiamoci al lavoro finché non c'è il sole, finché non c'è ancora tanta gente che passa in auto. Tanto comunque vi faccio vedere un po' la situazione attualmente è questa. Si vede poco purtroppo dal telefono per la poca luminosità ancora presente. Guardate soprattutto qui in basso, che schifo. Mi aspetterà decisamente un gran bel lavoro stamattina. Porca miseria. Diciamo che per Zuliano, sia il mio paese, avere un biglietto da visita così proprio in ingresso del paese, con l'Oasi Egea praticamente qui dietro il torrente Astico, subito a 300 metri linea d'aria, non è proprio il massimo. Infatti cerco di dare un po' un decoro pubblico, ma appunto anche più che altro evitando dispersioni di materiale, anche perché qui, come vedete, è stato decespugliato tutto, però appunto chissà che macinamento di microplastiche sarà stato fatto in quel momento. Infatti adesso vedo solo la parte superiore visibile, senza contare che sotto la riva qua ci saranno chissà quante altre cartacee sepolte sotto e triturate e fatte in frammenti. Reperto storico. Ditemi voi com'è possibile aspettare tanto così prima di iniziare a tirare via qualcosa. Cioè ci sono strati e strati di immondizia di tutti i generi, di tutti gli anni, di tutti i materiali possibili e immaginabili, e nessuno che si è mai neanche lontanamente preso la briga di ripulire. Pazzesco comunque quanto l'incuria regna ancora sovrana nel 2025. Benvenuto sole a illuminare questo bello schifo. Mi piacerebbe dire di essere arrivato a metà, ma qui c'era molto meno sporco di quello che ci sarà in questa seconda di metà. Un bel coccio che non può mai mancare, ovviamente. Mi sa che sto iniziando a capire di aver commesso un errore di sottovalutazione. Probabilmente dalla strada non si vedeva la quantità di rifiuti incredibili che c'è proprio qui sul basso, che appunto
in un punto nascosto passando in strada. Infatti vedete qua come siamo messi, borsa del secco quasi piena, riciclaggio insomma. Niente ragazzi, come vedete sono arrivato poco dopo la metà e purtroppo qui ho quasi finito lo spazio. Adesso vedrò cos'altro riuscirò a buttare dentro, dopo dovrò secondo me fare in un secondo momento il resto. Niente, al momento devo farmi qui le 6:42, devo tornare almeno a casa a svuotare un po' di roba. Guardate che raccolta, guardate quanta zona manca ancora. Guardate, sto andando a buttare un po' di differenziabile intanto. Bene ragazzi, ho svuotato tutto, adesso torno sul campo di battaglia. Ecco qui ragazzi, alle 7:02 sono tornato sul campo. Nel frattempo ho trovato, strada facendo questo, un bel gratta e vinci. Probabilmente quello che l'ha buttato non ha vinto, però ha vinto il premio di intelligente dell'anno di sicuro. Molto bene, un po' sorpresa e più velocemente del previsto sono arrivato in fondo. Qui nel tragitto avevo raccolto la maggior parte della roba prima e c'erano solo cartoni un po' più grandi, diciamo, che sembravano tanti, appunto, ma erano facili da sottrarre al suolo. Adesso meglio, vedete quanto spazio ho ancora, e così potrò dedicarmi un po' a pulire anche il circondario qui. Bene, arriva finita, guardate che roba, pazzesco, sono le 7:30, guardate in un'ora e mezza cosa sono riuscito a fare. Adesso mi resta da pulire qui sopra un attimo. Giuro che non riesco a capire cosa possa essere sta roba. Comunque ragazzi, lì nel campo che ho appena ripulito ho trovato una marea di queste reti rosse che infatti vedete disintegrate. Ed è stata proprio una bella idea lasciarle lì al sole a seccarle e a distruggerle poi il vento. Ragazzi, questo è il risultato una volta finito il lavoro. Direi molto molto meglio di prima, infatti sono molto contento di come è diventato questo pezzo di terra, molto bene. Ecco ragazzi, sono le 8 e qualche minuto, ho finito, ho appena buttato via la differenziabile, ho tutta la borsa di secco indifferenziato qui. Adesso mi metto un attimo comodo e traiamo le ultime conclusioni. Ecco, mi sono messo un po' più rilassato, dunque traiamo un po' di somme. Allora, avete visto un po' la ripulita che ho dato in quella zona lì, e devo dire che il risultato mi ha soddisfatto enormemente, perché diciamo che è stata la mia prima zona ripulita in questa maniera. L'anno scorso avevo ripulito davanti casa, però erano poche cose in confronto a qui, invece lì si vede proprio lo sporco così, anche solo passando in auto, pensate. Adesso invece è stato ripulito tutto per bene, e solo un piccolo appunto, non che mi aspettassi niente da nessuno, perché comunque questa cosa è totalmente volontaria, però non ho avuto neanche mezzo riscontro positivo, non so, un'auto che suona il clacson, un ciclista che dice qualcosa. Infatti, pensavo qualcosina di più, invece, però vabbè, appunto non deve essere nulla di obbligatorio. Niente, qui appunto da casa vi saluto in questo sabato 19 luglio
E niente, spero che il video sia stato apprezzato, che è bello, è un parolone. Spero però che il video sia stato apprezzato. Faccio questi video così perché comunque io stesso ho iniziato, diciamo, a intraprendere questa avventura guardando appunto video di altri, quindi magari che venga emulato per una volta qualcosa di in positivo. E niente, io vi saluto, vi rimando alla prossima probabilmente escursione e buon plastic free a tutti.